un'attitrice folgorante almeno per quanto ha fatto vedere in batteria acquista a velocità l'autostar dall'interno è Dance Marathon con vicino Fiorino Bell mentre c'è già la rottura da parte di Fakir Vé Dance Marathon all'imbocco della prima curva è in vantaggio insidiato da Elgin Alma Harst con vicino Far West LP c'è un attacco violentissimo di Elgin Alma Harst nei confronti di Dance Marathon ed Elgin ha in effetti strada nei confronti di Dance Marathon che segue secondo in corda poi in terza posizione vediamo l'indigeno Fiorino Bell che precede il numero 8 è Cana Nibs c'è stato uno scambio fra i due fratelli Nordin ora Dance Marathon ha rilevato il comando nei confronti di Elgin Alma Harst in terza posizione Fiorino Bell poi è Cana Nibs in quinta posizione Far West LP mentre già per corsie esterne il francese Rainbow Runner in penultima posizione Furioso Prad e in ultima Fakir Vé vittima di un lancio al via è incandescente il ritmo sostenuto da Dance Marathon che prosegue indisturbato nei confronti di Elgin Alma Harst poi vediamo è Cana Nibs quindi Fiorino Bell poi il normanno Rainbow Runner mentre più indietro sono Far West LP e vediamo in seconda corsia anche l'allievo di Giancarlo Baldi Fakir Vé ultima curva della finale di questo Mangelli ha un sediolo di vantaggio Dance Marathon nei confronti di Elgin Alma Harst si profila dunque l'arrivo già registrato nella batteria riservata agli stranieri mancano 200 metri alla fine della corsa Dance Marathon è attaccato da Elgin Alma Harst è un finale entusiasmante il traguardo vicino va a vincere Dance Marathon nei confronti di Elgin Alma Harst al terzo posto Fiorino Bell primo degli indigeni al quarto il francese Rainbow Runner